Saludiamo a tutti, a salutarvi, non ne facciamo buona Sì sì, c'è il professione è peggio così tuoi, tutto è peggio sì Grazie, modestamente a mia, mia moglie, mi dici sempre Sì, come la caramita E poi, in mia, hanno fatto 10 vitti, ho pulito e le cari dopo un buro Sì, e senti a casa cosa, è un ducci? Sì sì, è vero, è un figliorno che l'avemo spasciata Ma che sapiste, è una cosa ducci va La torta, com'era? Perché penso che va mangiato, no? Sì, ma oggi ancora, ma di che cosa? E come si chiamava sta torta? Sì, ma lì Ma lì, no, scusate, sono confonduto Donna Fologena, a un certo punto, in un tasto locale Casero, un antico, un po' di mare E tanto confonduto con Mastrancio, pure con i miei figli? Eh, appunto, non mi ha capito Proprio, troppo confonduto, sì No, mi lo convico Eh? Le lani, erano, me non ne ho trovato parito così Erano gli altri, erano gli altri, erano gli altri, iscri Vino! Wow! Bene, che prevedeci via! scataccia no i papà non erano questo è pianto thisa delossio un'amore con un pavetto do il pavetto e il papà che è nel vivere davanti come si era come un santo santo la mia santo no santo sì santo no santo no ose santo sì e lì c'è un gioco che pulava, diceva no, pulava, diceva, salvo sì, salto no, palle, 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 da cuore, capitani, colonnelli, tu colonnelli, generale, generale, ho capito, ora mi raccordai, era ora.